Anche se è mille fanti, chiamami, o mille amanti, o nomi, chiamami, anche se l'impresa è finita e la sorte si finge decisa, ma diversamente chiamami da come vorrei, chiamami, anche se non capissi che lo stai già facendo, o mai smettessi di arrivare in te. Alla prossima Alla prossima